Ciao, sono Marco ed oggi voglio parlarti di un altro grande cantante di rock and roll, un gigante del rock, che forse qua in Italia non è molto conosciuto, ma in Inghilterra e in America era molto amato, che è Eddie Cochran. Che è nato nel 38 in America, naturalmente ad Oklahoma. Suonava con una band musica country, ma dopo, quando conobbe Elvis Presley, ne venne folgorato e si convertì al rock and roll. Eddie Cochran fisicamente assomigliava molto a Elvis Presley. Però il suo sound era molto più maturo e molto più duro, mentre Elvis Presley era considerato un bravo ragazzo, lui era una via di mezzo tra il bravo ragazzo e il teppista. Però il fatto sta che ha scritto due pezzi bellissimi nella storia del rock, che sono Come On Everybody e Summertime Blues. Poi ci sono altri pezzi tipo come Something Else, 20 Flight Rock, Skinny Jim, eccetera, eccetera, e l'ultimo pezzo che è 3 Step to Heaven. Praticamente Eddie Cochran nel 60 ebbe una tournée in Inghilterra con l'amico Jim Vincent, che era un altro grande del rock and roll. Quindi presero e la sua ragazza noleggiarono una macchina per andare alla stazione, e all'improvviso il bullone di una ruota scoppiò e la macchina andò a sbattere contro il lampione, e Eddie Cochran morì al colpo. Mentre l'amico Jim Vincent e la sua ragazza rimasero gravemente feriti. Allora, vi cito qua una citazione di un famoso film, Radio On, che tra l'altro non l'ho visto, lo devo vedere. È uscito nel 79, un film inglese di Christopher Petit, che rappresenta l'ennesima dimostrazione dell'amore che l'Inghilterra ha sempre avuto per Eddie Cochran. Si tratta di un road movie in bianco e nero, e nel quale un DJ attraversa il nord dell'Inghilterra alla ricerca del fratello. Nel suo vagare finisce anche in una stazione di servizio sorta nel punto esatto in cui si era schiantata l'auto di Cochran. La gestisce un fan del cantante scomparso, impersonificato da un semi-esordiente Sting, che canta anche 3 Step to Heaven, che è, mi sembra, l'ultimo pezzo scritto da Eddie Cochran. L'allora leader dei Police non è comunque l'unico musicista presente nel film, la cui colonna sonora vede impegnati anche David Bowie, Ian Dury, i Kraftwerk, anche, che ho messo anche un 45 giri qui nel canale, i Rumours, Lon Lovitch e i Rolling Stone. Ok, dopo questo aneddoto ascoltiamo uno dei pezzi più famosi di rock and roll di Eddie Cochran, che è Come On Everybody.
Girls, come on everybody.